Bonjour à tous et bienvenue encore une fois à Restaurant, histoire des restaurateurs italiens. Aujourd'hui avec nous Danny Broisi, pour la musique Silvia Notargiacomo, pour la littérature Nicolò Aiardi. Cos'è la cucina per te in una frase? La cuisine, c'est ce qu'on partage avec les autres. È un buon tempo. In cosa è diversa la cucina italiana dalle altre per te? La cuisine italienne, c'est une cuisine colorée, fraîche, de goût, des saisons, je trouve. Et c'est une cuisine généreuse. Nella spregiudicatezza e nella sfrontatezza si può tutto. Spiegamela. Beh, insomma, gli italiani hanno la capacità di unire l'inconiugabile e in generale nelle proprie contraddizioni, nelle proprie controversie e spesso generare forme d'arte. Il y a une musique qui est plus associée à la cuisine. Il y en a plusieurs, mais c'est ça le problème en fait. Quand j'étais à l'école hôtelière, c'était la chanson des Pupo, Gelato al cioccolato. Cette chanson-là, quand j'avais 16-17 ans, c'est la première fois où j'avais étalé mon Nutella sur un cracker salé. Parce que lui, il disait gelato al cioccolato dolce un po' salato. Et aujourd'hui, dans tous mes desserts, quand je prépare tous mes desserts, je mets toujours une petite pincée de fleur de sel. Et j'ai découvert au fur et à mesure de mon chemin en France que le sel, c'est un exhausteur de goût, surtout dans le chocolat et dans le dessert. Sì, certo, direi sempre. La sera il jazz e di giorno è diventato il mio unico momento in cui ascolto la musica per cui ho fatto questo lavoro, cioè la musica italiana, perché la conosco così bene che è così rassicurante che mentre cucino mi rassicura perché siccome sono concentrato sulla cucina non ho bisogno di distrazioni. Ascolto cose che conosco, ecco, ascolto canzoni che conosco perché mi mettono in una dimensione di comfort. Hai mai cucinato per conquistare qualcuno? Sì, mi sono anche riuscito. Cioè, non so se poi fosse il mio piatto il motivo della conquista, però diciamo che è andata bene, ho cucinato bene. Ben évidemment, Sylvia, elle a mangé des pâtes la première fois qu'on s'est vu. Mais j'ai connu Denis sur une recette de risotto, donc c'est ça qui m'a fait tomber amoureuse de lui. Quelle est ta meilleure recette? Oh, ne ho tante. Ho qualche risotto, ma non voglio mettermi in competizione. Per esempio io so fare un dolce che l'ho provato moltissime volte, sono arrivato a un grado di perfezione quasi di pasticceria, ma credo mi manchi poco, che è una crostata a crema pasticcera con lamponi, che è una cosa che fatta bene con la pasta frolla, con la crema pasticcera fatta bene e con i lamponi freschi è secondo me vicino al sublime. Ma meilleure recette, c'est ce qu'on fait pour son amour, pour son C'est ça qui partenaire. fait pour moi.